Tutti insieme, anche col pubblico e con voi, ci guardiamo il meglio del meglio dei vostri saluti. Ci vediamo a fine agosto, buona estate, divertitevi, ciao! Saluto la sfissura italiana! Mi trovo qui sulla vetta del Mauna Kea, le Hawaii, di Cape Town, Sudafrica. Saluti da Madrid! Saluti da Madrid! In Sydney, Australia, in San Martin, nei Caraibi. Un saluto dalla magica terra dell'India. La vita è un carnaval! Un saluto dalla Svizzera Italiana da Stefano e Stefano. Ciao! Ciao a tutti in Cicino! Un saluto dalla Lappogna a Via Colventi! Ciao! Mi trovo in Canada, a Hyperville. Da Abu Dhabi. Ciao! Ci troviamo alle grotte di Catullo, a Sirmione. Un saluto alla Svizzera Italiana da Stefano e Stefano. Da Roma! Saluti da Lisbona! Bona! In Indonesia! In Brasile! Io amo Cicino! Via Colventi! Io cos'è? Via Colventi! Via Colventi!